Stallone Castro di Campobello di Mazzara, sesta giornata del campionato Under 17 regionale siciliano per il girone a il Castelvetrano Selinunte, reduce alla vittoria per 2-0 con l'Accademia Trapani, ospita la Ciccio Galeotto che ha trovato un pari per 1-1 nell'ultima uscita con la Renzo Lopiccolo Terrasini Direzione di gara affidata al signor Flavio Parrinello della sezione di Marsala, si schiera con un 4-3-3 la compagine Castelvetranese di fronte a Catania Lentini, Pendola, Bonasoro e Nastasi, Contilotta, Lipari e Alessi, il Mediana, Tridente composto da Ingargiola, Lupino e Buscemi Completo rosa per i padroni di casa, Maglia invece, viola per gli ospiti del Ciccio Galeotto Quando grazie all'ausilio e immagine a cui Mario Carpinteri possiamo passare a raccontarvi del fin di questa sfida che si apre dopo appena un giro di lancette Con un calcio di rigore conquistato dopo 28 secondi di gara Indica il dischetto il direttore di gara alla trasformazione, si presenta Buscemi che spiazza l'estremo difensore La Ciccio Galeotto portando velocemente il pallone in zona mediana Risposta è la Ciccio Galeotto con l'angolo per Romeo che va al volo Ma Catania si mette il mantello e vola e salva il risultato 4 minuti più tardi ancora i locali in avanti con Attilotta da buona posizione Riesce ad arpionare il pallone, andare col destro, svirgolante Totalmente alto, 22esimo, rimessa per Alongi della Ciccio Galeotto Che sguscia bene in area di rigore Il suo tentativo col destro lascia percorrere un brivido lungo la schiena dell'estremo Difensore Castelvedranese per proteste O per aver detto qualcosa di troppo verrà espulso anche Ferrigno Ciccio Galeotto costretto a proseguire per oltre un'ora di gioco In 10 contro 11 Ciccio Galeotto che dopo aver sfiorato il pari perderà anche Traoré Giulafa, secondo giallo e conseguente rosso Doppia inferiorità numerica per gli ospiti Che ora sono chiamati a un vero e proprio miracolo sportivo Ha così in archivio la prima frazione di gioco Passiamo allora con le nostre immagini al film della ripresa Dopo 5 minuti la palla è per Ingargiola Tutto solo sull'outmancino Riesce a districarsi bene Poi la giocata Il destro sorprende l'estremo difensore avversario E vale il 2-0 per la compagine Castelvedranese 3 minuti più tardi Tilotta fa tutto da solo Strappa a destra La percussione ora è per via centrali Da uno sguardo in profondità lì dove taglia Buscemi Ottimo il suo inserimento Buscemi calcia però addosso all'estremo difensore avversario 56esimo Primo cambio con Princivalli che prende il posto di Lipari Sui 6.000 metri quadri e lo stallone Castro 59esimo Tilotta prova ad armare il destro dalla distanza Nesce fuori un bolide che per poco non c'entra l'incrocio dei pali Poco dopo l'ora di gioco Nastasi per Alesi Il suo tentativo è un po' sgonfio Facile prete l'estremo difensore della Ciccio Galeotto Nastasi qui invece si mette in proprio Percussione centrale del numero 3 Che chiude con un gran destro sotto la traversa 3-0 per il Castelvedrano Selinut è partita di fatto in ghiaccio Fuori Lupino dentro Palermo Al settantesimo Nastasi per Alesi Che cerca gloria personale Non riesce a inquadrare lo specchio E la porta Scampoli di gara nel finale Anche per Balbestri che prende il posto di Buscemi 3 minuti più tardi Angolo per il Castelvedrano Palla messa dentro da Bonasoro Per l'inserimento di Palermo Che vale anche il poker dei locali Partita di fatto in ghiaccio 4-0 allo stallone Castro Campobello di Mazzara Minuto 77 Escono Catania Engargiolo al loro posto Dentro Fasulo E lo Sciuto L'ultima emozione è ancora di marca locale Che può sfruttare la doppia superiorità numerica In tutto questo Seconda frazione di gioco Con Principalli Che fa tutto a solo Serve lo Sciuto Clamorosamente Non riesce a trovare il gol Che sarebbe valso un pokerissimo Castelvedrano Selinut è contro Ciccio Galeotto E già storia E termina per 4-0 Un saluto Allora amici appassionati E appuntamento Alla prossima